La leggenda sul lago Titicaca. Il lago Titicaca, il più grande del Sud America, si trova a quasi 4.000 metri di altezza sull'altopiano ai confini tra la Bolivia e il Perù. Per gli Incas il lago era un luogo sacro. Molto tempo fa, sull'altopiano sorgeva una grande e ricca città costruita da una popolazione fiera e arrogante. Gli abitanti erano così compiaciuti della loro città da rifiutarsi di ammettere che al mondo ci fosse alcunché di più bello. Un giorno arrivò nella città un gruppo di cenciosi indios che ben presto attrassero l'attenzione della gente profetizzando la distruzione della ricca città. Preparatevi, dicevano, la rovina è vicina ed essa verrà sotto forma di terremoti, inondazioni e incendi. Stanchi di quelle profezie, i cittadini espulsero gli indios dalla città, ma i sacerdoti erano molto allarmati. Quelli erano santi uomini, dicevano. Può darsi che vedano più lontano di quanto vediamo noi. E presero tanto sul serio le parole degli indios che se ne andarono a loro volta dalla città per ritirarsi nel loro tempio su uno dei colli vicini. Guardate un po' quegli sciocchi, dicevano gli abitanti, che cosa credono di ottenere standosene lassù? Quel colle è così alto da attirare i fulmini. Oh, come rideremo quando accadrà. Poi, un tranquillo pomeriggio, un cittadino scorse all'orizzonte una nuvoletta rossa che divenne sempre più grande e ben presto altre nubi si aggiunsero che avevano il colore del piombo. Quando venne la notte non calarono le tenebre perché il cielo e la terra sottostante erano rischiarati dal riflesso rosso delle nubi. Poi, con fragore spaventoso, il suolo prese a tremare. Dalle nuvole cominciò a cadere una pioggia rossa. Uno dopo l'altro gli edifici crollarono, mentre la pioggia cadeva implacabile. Gli acquedotti e i canali di irrigazione furono completamente distrutti. I torrenti montani uscirono dai loro letti. La città venne sommersa. Oggi il grande lago Titicaca ne copre i resti. A salvarsi furono solo i sacerdoti. Il loro tempio sul colle non fu distrutto dal terremoto. Oggi la sua cima è l'Isola del Sole.